E ci siamo ragazzi, full timer pesca sempre in pesca, guardate bene, cannina girata, temporale in arrivo, carbonio, full timer pesca Questa è più una carpa, dimensioni ragguardevoli, continuate a vedere la canna in piega ragazzi Sì, in 4k Però Buon pezzo Minchia, ma che è? Sibila a tutto Non vuol mollare, non vuol mollare Non molla Minchia, e che è? Toro in canna Toro in canna Merda che sbiglio Toro in canna Minchia Oh Tecnica la bolognese Uh, ci siamo ragazzi Senti, senti, senti Che fuori Che fuori Porca paletta Full timer pesca su youtube, tiktok, twitch, facebook Cercate full timer pesca, lasciate like ragazzi Qui, qui solo pezzi, qui solo pezzi grossi L'andata Bella Questo è un cinque chilozzi alla bolognese Minchia che bestia Ragazzi, vi abbandono perché vado a trascinare fuori la bestia col guadino E farei un gran casino Mi raccomando Un like Iscriviti